A piedi, l'app che ti permette di andare ovunque a piedi, senza telefonino e con computer. L'app che non mette una tigre nel tuo motore, ma uno cedi fra i tuoi piedi. L'app che ha la domanda, andiamo, ti risponde, sì, ma a piedi. Ah però, l'app che ha furia di farti camminare cantando, quanta strada nei miei sandali, quanta ne avrà fatta parta, ti rende i piedi forti e magri, anzi, magritte. A piedi nudi nel parco, sull'erba, sul palco, calpestate l'aiuola e scalze. Lasciate che l'erba carezzi i vostri piedi a piacere.